Ave Maria. Cari fratelli e sorelle, eccoci all'ultimo giorno della nostra meditazione e avrò voluto che in questo giorno cantiamo un Magnificat bellissimo, zompetante, ma non abbiamo trovato lo spazio. Ma comunque ci siamo e come nelle nozze di Cana si dice il vino viene sempre all'ultimo momento, il vino buono all'ultimo momento. Oggi parleremo del Magnificat, non perché sono io a parlare di questo, ma perché è il canto della Madonna. E questo Magnificat è quasi una sintesi di tutto quello che abbiamo detto durante questo mese. È per questo che forse sarà la cosa più bella. Ma il tema di questo giorno è alla scoperta della ricchezza del Magnificat. E già prima di iniziare due piccole premesse. L'obiettivo è di identificare nel Magnificat alcuni piccoli elementi teologici e poi per poter capire perché si può dire se Maria, che era la suora di Marta, e questa è Maria, che è madre di Gesù, lei ha scelto doppiamente la parte migliore. Dobbiamo avere gli argomenti per poter capire un pochino anche questo. E il metodo che userò è quello della Sacra Scrittura che ti dice la parte aiuta a capire il tutto e il tutto aiuta a capire la parte. Perché il Magnificat non è un canto isolato, è all'interno di tutta la storia della salvezza, che è anche quello della Bibbia. E perché questo tema? C'era già Suor Fernanda Barbiero, che è la commissaria delle nostre suore, che ha scritto, lei parlando del Papa Emerito Benedetto XVI, del suo rapporto con la Madre di Dio, dice che il Papa chiama il Magnificat il canto della rivoluzione. E dopo l'ha seguito il cardinale Angelo Comastri, scrivendo un famosissimo libro intitolato La coraggiosa rivoluzione del Magnificat. E c'è un'altra scrittore, una poetessa di lingua portoghese, che diceva: penso che il Magnificat è il poema più bello che esiste, perché non soltanto fa poesia, ma è una donna che si alza e annuncia la storia della salvezza. E dice che questo Magnificat non parla soltanto di poesia come faceva Omero, ma è proprio Maria che annuncia questa bellissima storia della salvezza. Dunque guardiamo già un pochino con occhi nuovi questo canto che alcune volte la routine imprigiona, ma che ha in sé stesso una fonte inesauribile di gioiosa vita spirituale. Già il primo punto, il Magnificat è una sintesi del messaggio biblico. E userò soltanto 4 punti per farci vedere questo. L'inno di Maria è come un mosaico di riferimento biblici. E questo possiamo notare alcuni elementi, per esempio nel Salmo 103, che riviene nel Magnificat, anche nel Salmo 89, quando nel Magnificat Maria dice ha ricolmato i beni gli affamati. Questo si ritrova già anche in questo Salmi. E quando nel Salmo 107 lei dice questo: il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore. Questo lo ritroviamo in diversi salmi. E anche nel libro del profeta Abacuc c'è quando lui dice ha soccorso Israele suo servo. Questo richiama anche una terminologia molto cara al profeta Isaia. Dunque tutto il Magnificat è una risonanza delle voci dell'Antico Testamento. Si benché prendendo questo e anche come lo vedremo, i canti tipi del Magnificat, prendendo questi canti, mettendoli insieme, ci può riformare una bellissima struttura del Magnificat, come quello che abbiamo.
Dunque questo ti dice, e abbiamo anche i canti tipici, i canti tipi del Magnificat. Abbiamo il cantico di Anna, che è molto simile al Magnificat, che è stato cantato dalla madre di Samuele. E abbiamo anche il canto del mare, il canto del mare di Esodo, abbiamo la vittoria, l'inno di vittoria di Deborah, e abbiamo anche quello di Giuditta. Tutto questo ci fa vedere come Maria nella sua preghiera, il suo inno è pieno di riferimenti biblici, lei è conoscitrice della Bibbia e è per questo che lo slancio della sua preghiera viene proprio dal cuore. Don lei ispira la sua preghiera della parola di Dio e è questo bello che noi possiamo anche imparare da Maria. L'altro punto, come dicevo, è sintesi del messaggio biblico. Conosciamo un pochino nel Vangelo quando Gesù dice al giovane ricco, va, quando lui viene a chiedere a Gesù cosa devo fare per avere la vita eterna, Gesù lui dice, osserva i comandamenti, lui dice, io ho già fatto questo. Gesù gli dice, va, vende tutto quello che hai, poi vieni e seguimi. Maria aveva già anticipato questo e questo si chiama dal minimalismo etico al maximalismo evangelico. Maria lo fa quando riceve l'annuncio che lei deve concepire, avevo già scelto di seguire il Signore, ma lascia anche questo e fa un salto anche di qualità, andando dalla sua cugina Elisabetta per rendere servizio, per dedicarsi ancora più completamente al servizio di Dio. E è questo che noi possiamo chiamare dal minimalismo etico al maximalismo evangelico. È il salto bellissimo che Maria fa. E un altro punto, Maria anticipa anche le beatitudini, perché l'intervento di Dio in Maria diventa una illustrazione di ciò che sarà le beatitudini dei poveri. Dunque in Maria abbiamo già la figura delle beatitudini di cui Gesù parlerà nel suo discorso sulla montagna. E adesso anche nel Magnificat abbiamo una bellissima esperienza di fede di Maria. Sul Magnificat possiamo dire che è proprio tutto quello che Maria ha vissuto nella sua intimità. E il cardinale, il Papa Benedetto XVI, dirà che il Magnificat, dentro il Magnificat, è la sintesi dell'esperienza di fede di Maria. Perché lì si vede Maria assorbita nella sua fede. E quello che si chiama, Maria fa anche un altro salto, perché ci sono due problemi anche un pochino adesso nella Chiesa, un modello di fede immersivo e un altro modello di fede oggettivo. Maria è proprio nel modello di fede immersivo, invece il modello di fede oggettivo si cerca sempre di ragionare, non si ha qualcuno davanti in cui crede. Maria subito quando riceve l'annuncio crede e si mette in cammino. Dunque questo modello immersivo della fede di Maria ci aiuta anche noi a fare questo salto dal modello di fede oggettivo per essere proprio immerso in Dio. E c'è anche una bellissima storia nella vita di San Giovanni della Croce e quella di Santa Teresa d'Avila. Quando San Giovanni della Croce chiede a Santa Teresina cosa significa Dio immerso in me? La Teresa d'Avila dice, ma tu devi chiederti quello che significa tu immerso in Dio. E trovo questo molto bello, perché è questo il modello immersivo della fede. Non è un folclorismo, ma è proprio qualcuno che ha fatto un'esperienza di fede. Sta proprio dentro. E come si dice anche alcune volte, quello che sta dentro la nave alcune volte non ha molto tempo a vedere quello che sta succedendo un pochino, perché sta proprio dentro la nave, non vede quello che sta troppo fuori.
È proprio questo, anche questo questo canto di Maria. E anche il Magnificat, un altro punto, è archetipo di ogni canto sacro. C'è un autore molto caro a Fra Jean-Marie, che si chiama Marco Frisina, è suo amico, lui facendo un riepilogo della storia della musica sacra, ha posto il canto del mare come il primo canto sacro della Bibbia e dopo ha posto il Magnificat come archetipo di ogni canto sacro. Ciò significa che il Magnificat è il modello esemplare sul quale ogni canto sacro si ispira. E questo è anche bello, no? E per questo possiamo dire che se Maria, la suora di Marta, aveva scelto la parte migliore, la nostra Maria, madre di Gesù, ha doppiamente scelto la parte migliore. E anche nel Magnificat possiamo anche dire che c'è una bellissima teologia della liberazione. Non quella un po' diluata che abbiamo conosciuto, una l'autentica, e il Papa Benedetto XVI lo conferma lui stesso. Lui dice il Magnificat è il locus theologicus per eccellenza, è il testo centrale della Mariologia socio-liberatrice che esprime, per così dire, la teologia di Maria, una sua autoteologia, il primo risultato delle sue riflessioni. Quello che ne esce è una sorprendente espressione della teologia della liberazione. E il Papa Ratzinger lui dirà, lì è proprio la vera teologia, non quello che si limita soltanto alla verticalità, all'orizzontalità, ma che parte, unisce tutti e due, l'orizzontale e il verticale. Maria fa proprio anche questo salto insegnandoci quello che è proprio la vera teologia della liberazione. E anche nel Magnificat abbiamo una dimensione culturale e liturgica. Il Magnificat non offre troppo una definizione di Dio. È una persona uno, trino. Il Magnificat non fa questo. E per questo io dicevo che quando il modello della fede è immersiva, si vive proprio nell'esperienza. Le parole, i concetti non hanno un'importanza capitale, aiutano a esprimere l'idea, ma una volta che sei proprio dentro questo modello, è lo slancio dell'anima che parla. Donc il Magnificat ha anche una dimensione culturale e l'annuncio esteriore fatto dall'angelo lascia il posto all'interiorizzazione. Il cambiamento avviene tanto dentro quanto fuori, come noi lo dobbiamo fare negli atti liturgici. Maria sembra anche anticipare la missione di Gesù. Per esempio, ci ricordiamo quando Gesù dirà il nuovo culto si deve adorare in spirito e verità. Maria già nel Magnificat anticipa anche questo. E ci ricordiamo anche quando Gesù dice nel Vangelo, dove 2 o 3 sono riuniti al mio nome, io sono in mezzo a loro. Maria anticipa anche già questo, andando dalla sua cugina Elisabetta, pregando insieme, Dio si manifesta lì tra i due già riuniti. E abbiamo una dimensione anche giuridica nel Magnificat. Abbiamo il tema della giustizia e della retribuzione nel Magnificat. Io non citerò troppo i versetti per non rendere la cosa troppo pesante. Donc abbiamo anche questo nel Magnificat e nell'ottica del Magnificat il popolo presente, lungamente oppresso dai nemici, finalmente ottiene la sua liberazione definitiva, che è la salvezza. E la Chiesa si è molto ispirata anche del Magnificat nell'esprimere il suo pensiero sociale. E anche nel Magnificat abbiamo anche una dimensione comunitaria. Il Magnificat non è una preghiera individualista di Maria. Lì c'è un movimento molto bello, l'inno che si muove costantemente di un duplice registro, quello individuale e quello collettivo. Da Maria a Israele,
dalla povertà di Maria al popolo dei poveri, dalla serva a Israele, servo. Donc il Magnificat si muove sempre in questa dimensione, non è una preghiera esclusiva, ma sempre inclusiva. Include tutto il mondo intero, di generazione in generazione. E nel Magnificat, per finire, abbiamo una teologia della vita consacrata. Nel Magnificat esce anche il termine della schiava di Dio, il benevolo sguardo di Dio. C'è anche questo nel Magnificat, che hanno tutte le caratteristiche della teologia della vita consacrata. Perché quando noi entriamo nella vita religiosa, non è perché noi siamo per forza più belli di tutti gli altri. Non è perché noi sappiamo fare tantissimi rosari, sappiamo pregare bene, no. È il benevolo sguardo di Dio su di noi. È perché Dio ci ama. Quindi finiamo con questo augurio di Sant'Ambrogio. Sia in ciascuno l'anima di Maria a magnificare il Signore, sia in ciascuno lo spirito di Maria a esultare il Signore. Ave Maria. Amen.